La mia donna mi cerca, sospetta che io altrui saluti. Meco in similoco, mi ritrovo in calzari. Sto aspirando erbaggio, erbaggio vago in final marte. Fratre Calebo, il qual passa in fra l'australe terra all'Italia. La tua foemina mi ricerca, tengo calore. Tu si un uomo savio ma vacante di vulva. Ci richiamo a ottenere un emilione, tengo calore. La mia donna mi ricerca, tengo calore.